chiamo Mary. Mary come Marilyn. I maschi innamorati dentro ai ca si chiamano dai muri di città, dalle vetrine dentro ai jukebox. Oh, ma che fa cazzo? Perché sennò tua moglie ti dà le totte, se torni te. Tene, va. Ma come, sono 30, avevamo detto il doppio. Ma mi deve fare lo sconto. In chi hai parte? Ma non mi piglio che... No! Tutto culo! No, non te la do. Ammecca! Ammecca! Panacca da scagnico, potete c'è a Samanacca con la nera del freno, senza! Mi già mai ci ammazzavo, pure io! Lascia fare a tua madre. L'aiuto? Non c'è bisogno d'aiuto, ci vedano noi quattro, l'aiutiamo noi. Perché non te levi quel cappello, eh? Lo sai perché non... Ancora non te le sei tagliato queste capelle da frocio, eh? Io l'avevo comandato di tagliarsi i capelli. No, papà! Stavo a stare! Mere lo chiamano. Mere lo chiamano sto figlio tuo Fenocchio. Un garroso mi hai partorito. Mamma. Oh, questa non è roba per voi! Questa è roba che costa! Mario Libassi starà qui con voi. Mario dovrà essere trattato con rispetto. Non mi chiamo Mario, mi chiamo Mary. Mary come Marilyn. E donna? E che donna carente. Ha ragione, come dice lui. Ma che ne sa lei? Lo dice solo perché non ho le minne. Se per questo neanche lei ce le ha. Mi piacciono i bei ragazzi. Beh, che ci posso fare? Lui per esempio è proprio carino. Non mi tocca, resta lontana, ricchio! Quella carezza. Lo capisci? Esagerato. Sì, l'amore è bello. L'amore è tutto. Ci sono pure io, professor. Tu stai zitto. Andiamo, papà. No, quanto sono mareato. Grazie. Puoi andare. Mary, hai sentito quello che ha letto Antonio? Tu no. Chiudi la porta. E non mi è piaciuto per niente. Che significa questo? Quello che c'è scritto. No, quello che c'è scritto è una sciocchezza. È la verità. Io penso sempre a te. Certe volte sogno pure di no. Non è che me lo puoi impedire. Senti, a me piacciono le donne, eh? Tu il mio corpo lo conosci. Come fai a dirlo, eh? Insomma, a me mi piacciono quelle della mia età, va bene? Ti faccio schifo, vero? Cosa ti fa pensare a una cosa del genere? Sì, dai, dimmi. Forza. Tanto ci sono abituato. Il giorno sono come la peste, tutti scappano. Di giorno, ma poi di notte sapessi quante ne vengono, quanti vogliono salire a cavallo. Di notte non sogno più a questo, un gelsomino, a Zagre. Dai smetti, non recitare. Qui non sei a Piazza San Domenico. E che cosa c'è da ridere? Che secondo te che dovrei fare? Piangere? Ma vai a piangere quel orbo, quel storpio, quel fatto tutti di droga. No io, vedi? Io sto bene, vedi? Mangio, bevo e futto. Faccio quello che voglio. Io non porto giacca e carta come te. Io sono libero. Che guardi, non ci credi? Io rido, non faccio a tutti i gente. Faccio a tutti brave persone come a te. Di fuori e strunzerinto. C'hanno pure parole a sfiorarle che devono noi altri. Io non ho paura. Tutto questo può essere bello, ma bisogna essere in due a farlo. E francamente a me non mi va. Ma tu che ci fai, cara? Niente. Permesso? Allora, signorina, quale sarebbe questa cosa importante a... Soltanto alcuni anni dopo, la fine dell'ultima guerra mondiale, fu finalmente... Non pare nessuno. Pietro se n'è andato, io... Che... Mario, Mary. Però adesso ho deciso. Dirò al direttore che tu non c'entri niente. Che mi sono inventata tutto. Io vorrei solo capire perché tu l'hai fatto. Perché sogno una zoccola. Sogno quella che per 30.000 lire quasi ammazzava un uomo. Ma io non ti avevo fatto niente. Pure tu, come tutti gli altri, mi tenevi a parte. Parte fuori, parte qui dentro. Sempre a parte. Io in classe ti ho trattato sempre come tutti gli altri. Ma gli altri sono maschi. Io? Che ne sai tu? Quando dico che vorrei essere donna, per capirmi dovresti essere come me. Vivere come me. Provare quello che provo io. Sta barba sempre troppo lunga. Sto petto spianato. Sta campana stonata a mezzo ai cosci. A volte vorrei tornare indietro. Ma quando ero piccirita, tante cose non le capivo. Forse era meglio così. Quando mi mettevo le scarpe coi tacchi, mamma, papà, i miei frati, vedevano. Mi applaudivano. Bravo, bravo. Tornerà a casa. Era bello allora. Quasi tutte le notti sogno. Una mattina mi sveglio e mi ritrovo vecchio.
i capelli bianchi bianchi, con le rughe, le vene, un semaforo spento. Quindi forse allora potrei essere come tutti gli altri. Non è che sono una vera donna che posso dire fare dei figli. Neanche un uomo dire domani mi sposo. Io non sogno né carne né pesce. Io sono Mary, Mary per sempre. E c'è, professore? Ti ho fatto muto, eh? Sì. Chiamami perdono per quello che ti feci. Va bene, Mary. Non ne parliamo più. E quando è che parti? Mary. Presente.